Pronto? Pronto? Le caramelle! Le caramelle! Le caramelle! Mamma! Anche Tundra l'ha fatto L'abbiamo fatto tutte insieme Bravo! Guarda come la pulisci! Bravo! E qua ce l'avevete! Che ti fa tundra? Grazie! Devo lavare! Eh! La vuoi pulire? Sì! No! Ah! Grazie! Accidenti! No, la tengo io! Uh! Pulisci! Bravo! No! Ti faccio insieme! Ti dà la caramella! Insieme a zia! Metti la manina! Hai visto? Le puoi dare un'altra? Mi raccomando! E' stata proprio tu? E' stata proprio lo arcio! Sei stato proprio tu a darla! Adesso gli laviamo i piedini? Sì! Non si è mai forciati coi cavalli! Guarda cavalli! Era lui che la va chiesto! Anche quando non vuole toccarlo! La rossa una volta! La graglia lo faccio! Oh! Guarda che bella grande! Oh! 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 Vedi che è quasi pulita! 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 Basta lì, in quale? La stagione! Chiamala! Fornate. Dai, le due a te. Foldora! Non ci senti! Tu non mi puoi fare i partiti di power. Dai! Mi stava male, mi stava male, mi stava male, mi chiamano. Mi piace. Sì? Non ho visto perché mi sono peccinata. Un po' pure dei figari. Su un musetto, vogliamo salutare su un musetto. Pronto? Sì, addirittura. Ciao, ciao. Ciao, Tundra. Ciao, Tundra. Guarda, hai visto come fa? Hai risposto, faccia pure lei, hai visto come fa ciao? Quanta roba che c'è da vedere qua. Ciao, Tundra. E la carezzina, Tundra. Ciao, Tundra. Non stringere la carezzina, dolce dolce così. Hai visto? Guarda la carezzina. Sì, non è una carezzina, amore. No, ti ha dato un bacetto. Che ti ha fatto? Che ti ha fatto? Ti ha dato un bacetto. Hai visto quanto è buono? Ti vuole tanto bene. Vai. Stiamo andando a prendere la sella, ratta, la sella. Facciamo salire, Edoardo, sulla sella? Sì, vieni, facciamo salire, Edoardo, sulla sella. Qua? No, sul caldo. Qui, qui, qui. Culla. Culla. Vieni, guarda, provo sulla sella. Sì, infatti. È bellissima quella sella. Culla sella c'ha 15 anni. Hai la tua sella, Aurovio? Aspetta, amore, che le goccine... Sì, infatti. Tundra è entrata? No, quella è tartaruga. Amore, tirati su che la terra è bagnata? Culla. Cucca. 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 Bravo. Fai di nuovo Cucca. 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 chiama silvia grande o piccolo lo vuoi il salto grande salto grande salto non vola lei ci guarda fai ciao ciao chiamo il cancello edo grazie rilassati un po' che dici lino? mi stai chiedendo una cosa facciamo facciamo ciao passo da qui e ora andiamo da casa di Tunga ciao ciao ciao